Venite venite Quattro uno Quattro altro Un uomo è un caldo Mamma mia tutto fatto Olva C'è qualcuno nel condotto Fatto Fatto mamma mia Chimira Chimira Rotto Fatto E' un giocciunca Mi ricordate ma C'è troppa gente Eccolo Eccolo L'hai visto? Vabbè Fran Non si è messa un colpo Attento Chi viene da davanti Fatto Fatto Preparare Dietro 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 Fran Fatto L'ho rotto L'ho rotto Fa malo Fammi L'ho rotissimo Eccolo Eccolo Fatto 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 Fratero L'ho rotto Fatto Questa L'ho rotto Eccolo Vittato? Vittato? Sono usciti? Sì Sono usciti Vittato? Fatto? No Ce l'hai? Non lo so Non lo so Fatto Minch era più guascio della merda Uno colpi, troppo Vieni Occhio Fa la minigun Fra, dovremmo ammazzare così li pigli la minigun Oh, spaz Bella Sarà, miglia Inversazione success Fra, fatto, qua c'è la Cerasi Inocchio Builda, builda, builda L'hai visto? No No, no Fatto Ho finito Bravo Bravo C'ho uno Bella Via, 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 via Fra che mi devo curare Bella Qua ce l'ho scelto Sì, se ce l'ho scelto Ce l'ho scelto E' qua qua Troppo io Eccoli Si fightano Fatto Bella Vai, vai, vai C'è altra gente tra la mazzonella Sì, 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 sì Guardalo là Buttami giù quel muro con lo blitero Vai No, cos'è l'albero No, fratello Io l'avevo già sparato, era precisissimo Guardalo, sta arrestando Guardalo, sta arrestando Ah, sta arrivando con la minica Pronto Nooo Non ci credo, eh, di cosa hai fatto Cosa ho fatto? Ah, mi ha salvato un culo Trovate là? Si fightano? Sta salendo? Dov'è? Sta sceso Un'ora e botta Un'ora e botta Un'ora e botta Non lo vedo Ecco dietro uno Dietro uno Bella Quattavolta Non lo vede la buona Eh, frate, non posso? Non posso, c'ho la cosa, il medico Vabbè, però Vabbè Nooo Cento l'ho tolto Niente Niente L'ho tolto cento questo No, jump out Pigliala pure tu Che sbatti però Ce l'hai dietro, bro Ma che cazzo? Ma che cazzo? Ma che cazzo? Buona il soldo, bro Nu sbatti Perfett Cazzo Dio Un filiale No Che cazzo fanno? Sono botto? Ah non sta giocando bravo Ah non sta giocando bravo Non si che un picciolo qua il bus Già quello c'è dietro bravo occhio No Non ci credo Per ricaricare Arrivava Shiba Rotto Provi 19 No No Rotto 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 E' travesse Volevano il mio sangue stanno in stile Ma ecco perchè non è possibile morire Sto l'ho Ma prendetela con loro E sai che c'è la con loro No No Ma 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 del rumore